Di Edgar Lee Masters, da antologia di Spoon River, il dottor Mayers. Nessuno, se non Doc Hill, fece più di me per la gente del villaggio, e tutti i deboli, gli storpi, gli imprudenti, e chi non poteva pagare correvano da me. Ero il buon dottor Mayers che non faceva storie. Ero sano, felice, benestante, con la fortuna di una buona moglie e i figli grandi, tutti sposati e sistemati. Ma una notte mi nerva la poetessa, venne da me nei guai, in lacrime. Cercai di aiutarla, morì. Mi processarono, i giornali mi infangarono. Mia moglie morì di crepacuore. La polmonite mi finì.